Mi dicono foglia perché non ho i piedi per terra e non possono farci nulla, ma ho un tronco che va giù con altre tante radici, quante foglie e poi va su ed è padre ed è madre, è l'infinito, è l'infinito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mi dicono foglia perché vado con le stagioni e ballo solo con la voce del vento, mi dicono foglia perché cambia colore sopra dal sotto e a seconda del tempo. Se mi muovo con fondo così mi dicono di staccarmi, tornare giù, tornare con i piedi per terra. La terra è in cielo, la terra è in cielo. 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 Bravi. Volevo dire che questa ultima che abbiamo fatto fa parte di un progetto in cui in realtà siamo in quattro e gli altri due sono lì che guardano. e quindi ecco grazie Marco Sadori al basso e contro il basso e Michele Petrucci alle percussioni